Tu esci con me stasera, mettiti qualcosa di carino. Fai sempre quello che ti dice Jennifer. Solo perché ci piacciono le stesse cose. Ciao Jennifer, sei uno sballo. Perché non vieni a casa mia? Sei tutta fuori. Questa non è casa tua, vero? Vuoi giocare al dottore? Oh, cavolo. Io dormo sempre con le mie amiche ai pigiama party. Jennifer è perfida. Lo so. Io intendo dire che è perfida davvero, non la classica stronza. Jeep mi sembra molto carino ultimamente. Ho tanta voglia di assaporarlo meglio. Non sei mai stata una buona amica. Potevi avere chiunque. Perché ci? Tu uccidi le persone. No, io uccido solo i ragazzi. Paura. Sì. Non uccidevi solo i ragazzi. Non mi sazio mai. Ti finirò io se mi costringi. E come? Se non finisci neanche l'ora di ginnastica. No, io gli dunci. Non miateur. No. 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 Non mi Hourai. No. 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 Grazie a tutti